Il cofanetto della serie Le Grandi Voci del Passato, la Joker, presenta tre longplay dedicati ad Enrico Caruso, dalla cui voce stiamo ascoltando questa o quella dal Rigoletto di Verdi. Enrico Caruso, nato a Napoli nel 1873, a 30 anni era già un mito vivente, signore incontrastato nel mondo lirico sia in Italia che in America. Tutti quelli che lo hanno ascoltato dicono che una voce come la sua non si è più udita. Percepiva favolosi compensi e fu anche il primo personaggio lirico a sfruttare per la sua popolarità la nascente industria discografica. La costa razza, tirando del cuore, detentiamo, salmormo, salmormo, salmormo covedere, a chi vuole disservi fedele. Qui lo vediamo in una scena del film Mike Cousin. La storia è stata la storia, ma per dire una città di libri. Le organizzade che si è in grado di seguire il libro di Giri, a chi vuole sfruttare, a chi vuole interessanti, La storia è stata la storia, la storia da democratici,